This is not real. This is not real. Please go check outside your home. Please go check outside your home. Please go check outside your home. Please go check outside your home.
توجه. علامتی که همکنون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید. Trick track baraboom, il mio mantello fa rum rum. Nel cuore di un bosco stravagante viveva un essere assai danzante, con foglie tra i ricci e ginocchia a farfalla, le mani sottili e la coda a spirale. Il suo naso lungo come una zucchina, un po' talpa, un po' mandarino. Si chiamava Baraboom, che gran mistero. Parlava italiano ma con accento severo. Un giorno trovò un mantello di lana. Che fortuna, gridò. Ora sì che si plana. Ma dentro c'era Rum, lo scoiattolo blu, che faceva trick track, senza un perché in più. Disdetta, gridò con voce tremante. Ora nel mantello c'è un ospite ingombrante. Saltava, fischiava, si contorceva, ma Rum mai se ne andava. Con rami sui gomiti e bacche sul mento, corse nel bosco portato dal vento. Andò dal mago pasticciù. Il mago rispose, sgranocchiando un panzerotto: per scacciare Rum serve un bel botto. Così Baraboom, con gran confusione, batte le mani con convinzione. Rum schizzò con un grande boom, sparendo nel cielo come un lampo di fumo. Ora Baraboom ride nel vento con il suo mantello e un nuovo talento. Dude, I can't believe it took 2 days to making requested. I swear a God, if you put 30 requested, I gonna be so upset will take too long. But also, thanks for watching this video.